Vorrei solo sapere il suo nome. Signorina, mi spiace, non posso aiutarla. Come le ho già detto ieri e l'altro ieri, è contro la nostra politica divulgare informazioni. Ma le sto chiedendo di una persona che è stata qui 6 mesi fa, venerdì 14 giugno. Perché non può semplicemente... Signorina, sarò costretto a chiamare la sicurezza. È un ciondolo bellissimo. Oh, ti ringrazio. Era di mia madre. E tu che cosa ci fai qui? Mi trasferirò qui fra pochi mesi con il mio fidanzato. Cerchiamo un posto per il matrimonio. Com'è il tuo fidanzato? È fantastico. È intelligente. Ha successo. Ed è inconsapevole. Non saprei. E tu che mi dici? Di dove sei? Vivo in centro. O almeno ci vivevo. Sono appena uscita da una relazione. Lei non aveva molto tempo per me. E rimani qui? Sì. Al quinto piano. Io sto al settimo. Sarebbe bello se l'ascensore funzionasse. Brindiamo a questo. Oh. Oddio. Oh. Stai attenta. Stai bene. È questa stupida scarpa. Non posso più salire nessun gradino. Non posso neanche parlare. Mi dispiace tantissimo. Stai bene? Mi dispiace davvero molto. Cos'è una macchia? È solo gin tonic. Soprattutto gin. Beh, ora mi stai palpeggiando il seno. Mi dispiace, io... Io di solito non bevo. Sposo domani. Congratulazioni. Stiamo per fare la cena di prova nella sala da pranzo. Fammi perdonare, unisciti a noi. È davvero gentile da parte tua, ma stavo andando via. In bocca al lupo per domani, credo. Ok. Comunque, scusa ancora. Oh, cazzo.
Di che colore sono i tuoi occhi? Sono verdi. E qual è il tuo nome? Stai infrangendo la prima regola. Non mi interessa, ti dico prima il mio. Restiamo così per un po'. Non sono molto bravo con i discorsi. Prima di incontrare Emily, sentivo che mi mancava qualcosa. E non c'è niente di peggio che vivere senza amore. Quindi sono molto grato di averla trovata. Domani è il nostro matrimonio. Sarà il miglior regalo di Natale di sempre. Alla mia radiosa e futura moglie. Sei stata qui tempo fa, vero? Mm? In questo hotel, la scorsa estate, mentre cercavi un posto. Sì, ho dormito al quinto piano. No, era il settimo. Il settimo piano. Mi dispiace che l'abbia fatto da sola. È tutto a posto. Credo sia andata piuttosto bene. Talmente bene che tuo padre vorrà farne una tradizione. Mi piacciono le feste. Ehi. Domani è il gran giorno. Ti amo anch'io.
Io mi chiamo Danielle. Emily. Melting laughter like a fairy song. In your eyes twinkle bright as can be. You should laugh all the while and all other times smile. So smile, smile for me. And eyes are smiling, 'tis like the moon in spring. You can hear the Irish laughter, and you can hear angels sing. When Irish hearts are happy, all the world is bright. And gay. When I wish I